Fra Nino D'Angelo e Freddie Mercury, lei chi preferisce? Nino D'Angelo Ma meglio Freddie Mercury, perché è internazionale Pop on e patatine, questa di qua Franky Mercury, musica ciao, boh A me mi piace Nino D'Angelo, giorni vezzosi E quindi è diverso, lui è la leggenda e la leggenda rimane da sempre Non lo conosco, cioè non conosco il personaggio Mamma mia, mamma mia Lei ne canta versioni internazionali o versioni personali? No, io faccio anche originale e personale, gli faccio pure Franky Mercury che musica c'ha, non la capisco Come sarebbe originale e personale? Che la mento io Ci la fa sentire? No, questo è Franky Mercury Canzone meravigliosa Ma non è mai, non è buonga tono Ma non è mai, non è buonga tono Non c'è un chavazzo, un chavazzo qui, vai do, vai do, vai do. Io sono innamorato, però sono carino. Poi c'è anche l'originale personale Comprate il neomelodico perché lo capite e lo ascoltate Perché ne ammento io diciamo Non comprate i Beatles perché non ne capite un cazzo Questo ne è diciamo rimasterezzato Questo è Freddie Mercury no? Come si intitola? Questo è Radio Gaga Tra Radio Gaga e Ti aspetto all'altare Lei quale preferisce? Ti aspetto all'altare Ti aspetto all'altare quella di Tony Perché vorrei quando mi farò una vita con una donna Speriamo in futuro perché sono singola Gliela dedicherò nel balcone Lei ha facciata e io giù Come ha fatto Tony? È una bella cosa no? Per una donna no? C'è gente che ascolta musica americana che non capisce Lei dice tra ti aspetto all'altare Radio Gaga Non canto Radio Gaga alla persona che amo Non può commentare amico mio Radio Gaga è una femmina E devo dire che ti aspetto all'altare Con i fiori Giusto? So che ci saranno dei commenti negativi Ma è normale C'è gente che ascolta i Beatles E conosce solo i Beatles E accetta meno Tony Colombo Però Tony Colombo è da ascoltare Noi conosciamo Tony Colombo Stiamo cresciuti con Tony Colombo E ascoltiamo Tony Colombo Commenti negativi benvenuti Fammi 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 Somba di giulò Fammi fammi cosa? Brugaccio E la mia casa è Piazza Grande